Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Con il video di oggi andremo a vedere i movimenti energetici sul lavoro per, diciamo, i prossimi 30 giorni più o meno, quindi la lettura va bene, diciamo, dal momento in cui l'ho pubblicata o leggermente prima, fino al 10-15 di aprile. Bene, iniziamo subito con l'Ariete. Andiamo a vedere quali saranno i movimenti energetici per voi. Come dico sempre, le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, ragazzi, quindi è facile che non risuoni tutto, ok? Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare proprio nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi. Trovate il link al video corso di tarocchi e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Bene, allora iniziamo con il mago al contrario, un 9 di spade, la stella al contrario e un 6 di coppia, amici dell'Ariete. Ho come la sensazione che marzo potrebbe essere un periodo un po', mi viene quasi da dire nostalgico, ok? Perché vedo questo 9 di spade che è un po' il vivere nel ricordo del passato, questo mago che comunque indica che non si inizia un nuovo tipo di attività, lavoro, percorso, probabilmente per paura o per mancanza di speranza, visto che c'è la stella. È come se non ci fosse la possibilità di cambiare, di iniziare qualcosa di nuovo, perché è come se vi sentiste legati al passato. Andiamo a vedere con i mini tarocchi di che cosa si tratta nello specifico, però avendo la stella al contrario è come se non ci fosse un obiettivo, un desiderio, una speranza, un nord da seguire. Può anche essere che qualcuno si trovi in una fase in cui si chieda qual è lo scopo della mia vita. Tenete presente che la carta della stella è una carta di canalizzazione e di contatto con il proprio sé superiore. Va bene. Andiamo a vedere il mago. 4 di pentacoli e 7 di spade. Probabilmente qualcuno qui è attaccato a qualche tipo di realtà o di credenza o di pensiero, perché il 9 di spade mi dice che state vivendo in qualche modo nel passato, ragazzi. Qualcuno qui si sta attaccando a qualche ideologia del passato. E tenete presente che quando c'è il mago al contrario e c'è anche un 7 di spade, ho come la sensazione che siate un po' intossicati a livello mentale, cioè 7 di spade parla di proiezioni, di bugie, di verità non dette, di cose che si sanno fino a un certo punto, di cose distorte, diciamo, di una realtà distorta e avendo anche il mago al contrario, che molte volte, non sempre, però molte volte parla di manipolazione, sento che la vostra mente è un po' troppo intasata da probabilmente credenze che riguardano l'infanzia. Di conseguenza anche staccarvi per cercare il vostro obiettivo diventa difficile. Andiamo a vedere il 9 di spade. Se per esempio questo tipo di situazione la vivete in un posto, nel luogo lavorativo dove siete già, ho come la sensazione che qualcuno vorrebbe andarsene. Però per qualche ragione, può anche essere economica, non si fa. In questo è come se non fosse il momento giusto. Andiamo a vedere il 9 di spade. Difatti, 5 di pentacoli e 5 di bastoni. Sì, è come se ci fosse una sorta di paura nel fare questo cambio, nel doversi trovare in qualche tipo di perdita economica, di difficoltà economica o di discussione magari.
È come se ci fossero dei problemi legati alla questione economica che non vi fanno essere liberi di scegliere o di allontanarvi con serenità o anche di essere obiettivi. Molte volte la nostra mente ci impedisce di vedere certe cose perché semplicemente si ha la credenza che non ci sia un'altra scelta, non ci sia un altro obiettivo, ma in effetti non, è come se voi non lo focalizzaste, non lo state vedendo con questa stella al contrario. Andiamo a vederla. Papa e 4 di bastoni. Wow! Papa e 4 di bastoni, ragazzi. Papa e 4 di bastoni. Contratti, riconoscimenti, ufficializzazioni, stabilità. Scusate, voglio un attimo andare a vedere anche il 6 di coppe. 4 di coppe, regina di pentacoli. Allora, ragazzi, ho la sensazione che qui abbiate bisogno di proprio questo, di un contratto, di un riconoscimento. E ho anche come la sensazione che questo tipo di nuovo progetto o di ambiente dove siate lavorativo, nel senso, ehm, per qualcuno, e risuona per un gruppo piccolo, è una questione legata ad un sogno di infanzia ed è una questione legato al diventar famosi. Però è un po' come se, chiusa parentesi, è un po' come se non si vedessero quali sono questo gruppo di carte è un po' come se vi consigliasse di ritornare all'infanzia, di ritornare a quello che avete imparato durante, la fase della crescita, che avete imparato magari dai nonni, perché avete il 4 di coppe, è come se ci fosse un'opportunità che adesso non state vedendo, che in realtà meriterebbe di essere valutata, perché poi guardate, è come se vi desse quello che è questo 4 di bastoni e questo papa. Allora, può anche essere il Papa che sia una persona che in qualche modo viene ad aiutarvi a mediare nella situazione. Se vedo, se guardo il 6 di coppe, può essere una persona che magari conoscete da un bel po' di tempo e che non avevate mai preso in considerazione. Potrebbe essere magari un familiare che ha bisogno in questo momento, magari nella propria ditta di famiglia o nell'azienda dove lavorano. Si tratta di comunicare, di puntare l'obiettivo, di mandare curriculum, mi dicono. Per qualcuno può essere valido se per caso siete senza lavoro, o anche nel caso voleste cambiare, è un po' come se vedendo queste carte vi dicessero reinventatevi, andate all'essenza quando eravate bambini, cos'è che vi accendeva, cos'è che vi faceva brillare gli occhi. Qual era la vostra connessione con la vostra parte divina? Cosa vi dava stabilità? Cosa vi dava gioia? Questo nel caso siate in un momento di crisi e non sappiate da che parte andare o che senso abbia la vostra vita, Ho come questa sensazione per qualcuno, come se fosse un momento spirituale proprio che porti a cambiare la direzione lavorativa. Vedremo poi più avanti lungo la primavera. Andiamo a vedere ancora una fatina. Responsabilità. La metto vicino alla carta della stella, ragazzi, perché? La stella è anche la carta dei desideri, dei sogni. mm? Sono sia il Papa che la stella sono due carte che parlano di connessione con la propria parte divina. ehm, e qui con la carta di responsabilità è un po' come se vi volessero dire siete voi responsabili per voi stessi, ok? Tutta questa zona di confusione mentale si può tranquillamente lasciare indietro nel momento in cui voi riprendete, perché vi ricordo che la stella era girata al contrario. In questo momento è come se non foste
connessi con voi stessi. Quindi cercate di prendervi la responsabilità di voi stessi, delle vostre scelte, cercate di capire se le scelte che state facendo, il tipo di vita che state conducendo è veramente quello che è giusto per voi, se il tipo di lavoro che state affrontando o di ambiente lavorativo anche, perché molte persone è come se qui avessero dei conflitti e forti sofferenze nell'ambiente lavorativo, però per qualche motivo economico non si decidessero neanche a guardarsi intorno. In realtà la coppa c'è e potrebbe essere questa regina di pentacoli che ve la porta, che ripeto, potrebbe essere una nonna, una zia, un'idea che avevate durante l'infanzia. Quindi prendetevi voi la responsabilità della vostra vita, puntate voi il dito, mettetevi voi un obiettivo. Wow, amici dell'Ariete, la sento molto vostra questa lettura, molto, mi verrebbe da dire ruggente, anche se è più da leone, però va bene. Bene, fatemi sapere cosa ne pensate, se vi è piaciuto potete sempre mettere like, potete condividere, commentare, potete iscrivervi, ogni tipo di supporto per me è importante. Io vi auguro il meglio, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E proseguiamo con gli amici del leone, anche per voi andiamo a vedere i movimenti energetici per i prossimi 30 giorni sul lavoro. Come dico sempre ragazzi, le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare nulla, se non riuscisse proprio ad adattare niente alla vostra realtà, o se semplicemente volete completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi, trovate il link al video corso gratuito di Tarocchi e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Allora iniziamo con un 10 di spade, un cavaliere di coppe, la morte e un 2 di pentacoli. Periodo di fine ciclo. Abbiamo due carte, tra l'altro il 10 di spade è l'arcano minore della morte, quindi qui abbiamo veramente due carte che ci parlano della chiusura di un ciclo. Inizia la primavera ragazzi e a quanto pare ci si lascia indietro un periodo di sofferenza. Con questo cavaliere di coppe potrebbe essere un'offerta lavorativa, ok? Che in qualche modo vi fa rigenerare, vi fa rinascere. Il cavaliere di coppe può essere o un'idea che avete voi e che state portando avanti che magari andrete a sviluppare, oppure appunto proprio un'offerta di tipo lavorativo che potrebbe arrivarvi. La morte è quella carta che vi dice di lasciarvi indietro brutte abitudini, sensazioni, situazioni o anche relazioni in certi casi che comunque non servono più per l'evoluzione. Giustamente quando arriva la primavera c'è la fase di potatura, si potano i rami in modo da dare primo una struttura alla pianta e secondo per diciamo far sì che si nutra meglio, perché più i rami sono lunghi e sparsi, più la linfa deve far fatica per arrivare fino in fondo e più ha, diciamo, parti da nutrire. Quindi i rami in più si tagliano in modo che la linfa resti concentrata e il fusto cresca bello forte. E qui è un po' la stessa cosa. E poi con il 2 di bastoni, con il 2 di pentacoli, adesso andiamo a vedere bene di che cosa si tratta, ma normalmente è una carta che parla di cicli karmici e di qualcuno che insomma se la gestisce bene in più situazioni. Andiamo a vedere la carta del 10 di spade, 7 di pentacoli e 9 di spade. È come se qui qualcuno stesse aspettando è come allora c'è una carta di attesa, è una carta che diciamo ricorda un po' un'energia di chi vive nel passato ed è come se questo tipo di energia nella seconda parte di marzo, diciamo con l'inizio della primavera, questo potrebbe anche essere un ciclo lavorativo, potrebbe essere che per qualcuno semplicemente finisca il periodo di maternità e che si torni quindi al lavoro. Diciamo che vedendo il 9-10 di spade non vedo che siate molto contenti di tornare al lavoro. Però ecco, è come se ci fosse una sorta di attesa inerente all'inizio di questo nuovo ciclo. Probabilmente da un po',
che si aspetta questo cambio. Andiamo a vedere il Cavaliere di Coppe. Mago al contrario e 7 di Coppa al contrario. Wow. Allora, qui potrebbe essere sì una nuova idea o un nuovo o una nuova offerta, appunto, però avendo il mago al contrario e il 7 di Coppa al contrario, mi verrebbe da dire fate un attimino attenzione perché può essere che non sia un'offerta proprio chiara, limpida, cristallina, trasparente, o che magari se, per esempio, non è un'offerta ma è un'idea, diciamo che dovete ancora lavorarci su, perché ci sono dei lati, degli aspetti di quest'idea che in questo momento non state prendendo in considerazione, ma perché proprio non li vedete. Andiamo a vedere la morte. 4 di spade al contrario, c'è bisogno di guarire ragazzi, e regina di bastoni. C'è bisogno di guarire e di riprendersi il proprio potere personale. Sento che tra la morte e il 4 di spade le carte vi consigliano un po' di prendervi un periodo di stacco, proprio per processare quello che potrebbe essere il distacco da una situazione, da una relazione, da un lavoro, da un'idea. Però qui ho come la sensazione che dobbiate cambiare qualche tipo di atteggiamento o nei confronti di voi stessi e quindi riprendervi il vostro potere personale o nei confronti di una persona che potrebbe essere un collega, una collega, anche un capo per qualcuno. Sì, probabilmente se siete in quella fase dove... Allora, se per caso doveste, dopo una degenza, dopo una maternità, rientrare al lavoro, ho come la sensazione che le carte vi vogliono dire di cambiare il modo di porvi verso questa persona. Diversamente se è una persona, se è una... sì, è un po' il modo di porvi nei confronti del mondo in realtà, nei confronti della società. Però dovete prima guarirlo col 4 di spade al contrario, dovete prima girare il 4, quindi prendervi quel periodo che vi serve per... mi viene da dire per elaborare il lutto, ragazzi, perché abbiamo un 10 di spade e la carta della morte. E qui anche c'è un 9 di spade, che è una carta che parla di qualcuno che vive ancora il ricordo del passato, non si è ancora guariti. È come se ci fosse stata un qualche tipo di o situazione lavorativa o lavoro che non è andato a buon fine e viviate un po' nel timore che questa situazione si possa ripresentare. Però è una questione di come voi vi ponete agli altri. Andiamo a vedere il 2 di pentacoli. Mm. 3 di pentacoli al contrario e 5 di coppe. Sì, ho come la sensazione che stiate pensando, valutando a questa offerta perché probabilmente nel passato avete già avuto lezioni di vita per quello che riguarda le collaborazioni. Può essere che questa 4 di spade e 9 di spade siano proprio legato a quello e che quindi adesso siete un po' titubanti nel cogliere le offerte che vi fanno. Diciamo che avendo il 2 di pentacoli vi mettono un po' in guardia. E il 2 di pentacoli, come vi dicevo, è una carta che parla di cicli karmici che tendono a ripetersi nei tarocchi tradizionali. Vediamo se lo vedo in questi. Nei tarocchi tradizionali è rappresentato con il simbolo dell'infinito intorno ai pentacoli, quindi è qualcosa che si ripete all'infinito ed è un po' come parlare del karma, no? Il karma è un ciclo che si ripete all'infinito. Il punto, se si vuole uscire dalla ruota del karma, eccolo qua. Vedete che ha questa sorta di simbolo dell'infinito, che è un 8 poi. Sì, se si vuole uscire dalla ruota del karma, insomma, bisogna spezzare questo ciclo. Però è come se qualcuno pensasse di non essere all'altezza di affrontare questo tipo di salto, questo tipo di inizio e per qualcun altro si tratta solo di riuscire a gestire meglio i propri tempi.
Adesso ognuno di voi poi lo adatti alla propria realtà, ragazzi. Nel caso siate senza lavoro e vi arrivi questa proposta, fate attenzione, valutatela bene, perché non siete in una fase dove avete le idee chiare. È come se doveste ancora purgare qualche tipo di torto anche qualcuno, eh? Non lo so, se per esempio vi chiamassero in una vecchia azienda dove avete già lavorato e sapete che l'ambiente è un po' stantio, ecco, pensateci bene, cercate di capire quanto siete forti e strutturati dentro per riuscire a risopravvivere di nuovo in quell'ambiente. Andiamo a vedere le fatine. Cosa vi dicono? Rivelazione. Wow! Allora, qui ho come la sensazione che ci sarà una presa di consapevolezza. La rivelazione può essere qualche cosa che scoprite nei libri, magari leggendo qualche libro di crescita spirituale, vi rendete conto di qualche dinamica, di qualche questione per voi importante, può essere anche semplicemente attraverso i social, o può essere un'idea, una canalizzazione, un'illuminazione che vi arriva in un dato momento e che vi dà la possibilità di fare questo switch. Cari amici del Leone, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Se vi è piaciuta la lettura potete mettere like, potete iscrivervi, condividere. Ogni tipo di supporto per me è molto importante. Io vi auguro il meglio, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E arriviamo al Sagittario. Anche per voi andiamo a vedere i movimenti energetici. Vi ricordo ragazzi che le letture sono fatte per un collettivo, sono generali, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare proprio nulla o se volesse semplicemente completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto poi nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi, trovate il link al video corso gratuito di Tarocchi e trovate anche la mia mail nel caso voleste contattarmi. Regina di coppe, 10 di denari, fante di bastoni e 5 di bastoni. Allora, la regina di coppe potrebbe essere una persona, ragazzi, o potrebbe essere semplicemente uno stato, diciamo, di protezione nel quale siete. Lo vediamo poi dopo con i mini tarocchi. Per quello che riguarda il 10 di pentacoli, è una bellissima carta perché parla di contratti, di riconoscimenti, di aumenti di stipendio, di premi, di appartenenza a un gruppo grande. E il fante di bastoni potrebbe essere una persona nel vostro ambiente lavorativo, o potrebbe essere un consiglio a tirare fuori i denti. Perché scusate se ve la dico così, però nel senso che poi abbiamo anche questo 5 di bastoni che parla di comunque scaramucce, conflitti, punti di vista differenti e il fante di bastoni è un'energia che è molto centrata su se stessa, quindi ehm, andate avanti per la vostra strada, soprattutto se arriva, diciamo, un aumento di stipendio o un cambio di ruolo. Il 10 di bastoni è una bellissima carta proprio anche a livello economico, eh. Andiamo a vedere carta per carta. Andiamo a vedere la regina di coppe. Wow, ce ne sono tante. Allora abbiamo l'asso di coppe, la stella, la regina di spade e il 3 di coppe. Allora, può essere che ci sia stato già una celebrazione, un cambio di ruolo, un aumento di stipendio, il raggiungimento di un obiettivo, perché comunque abbiamo un 3 di coppe e qui c'è quello che è poi una celebrazione, ragazzi, un risultato raggiunto. Magari anche con molta determinazione, non è da negare, perché comunque avete la regina di spade. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli. Ecco, quello che
non mi torna è che l'asso di coppe e adesso anche il matto che siano girati al contrario. C'è qualche cosa in questa situazione, in questo ruolo, in questo cambio, in questa presa di potere, di posizione o di risultato raggiunto, che in qualche modo vi fa soffrire. Per qualcuno vedo anche un'altra chiave di lettura. Se per caso foste genitori, ho come la sensazione che questo tipo di questione potrebbe essere legata al fatto che se avete un'azienda familiare, vostro figlio o figlia lavora nell'azienda familiare, potrebbe esserci la possibilità, che questa persona voglia staccarsi dall'azienda familiare. Andiamo a vedere il fante di bastoni. Torre al contrario, il mondo e 9 di spade. È un ciclo, è un qualche cosa. Allora, la stella è anche legata a un sogno. Probabilmente qui si sta arrivando al raggiungimento di un obiettivo. O si è raggiunti un obiettivo. Si ha raggiunto un obiettivo. Però qui abbiamo la carta della torre al contrario e ho come la sensazione che sia legata a questo 3 di spade e che ci sia qualche cosa legato al vostro ego che vi intrappoli in quello che è una sofferenza. È come se ci fosse la necessità di avere più spinta, più input, più fiducia per riuscire a lasciarsi indietro un po' magari il passato. E questo ve lo dico perché c'è il 9 di spade, che è una carta che parla di qualcuno che vive nel ricordo del dolore, e dico ricordo del dolore. Quindi c'è anche poi la carta del mondo che in realtà mi parla ehm, di compimenti, di risultati, un po' come il 3 di coppe. Andiamo a vedere il 5 di bastoni. 3 di bastoni. È appeso. Fatemi vedere questo 3 di spade. Imperatore. Può essere, ragazzi, che qualcuno qui, nonostante magari l'aumento di stipendio, l'aumento di ruolo o quello che è, o magari qualcuno semplicemente perché il 10 di pentacoli, se siete senza lavoro, può parlare di nuovi contratti, quindi magari la regina di coppe potrebbe essere una persona magari che vi dà la possibilità o vi mette in contatto con qualcuno e può essere che verso la fine di marzo molte persone firmino proprio un contratto. Il punto è che pare non essere un contratto stabile, perché comunque l'imperatore è a testa in giù. Quindi probabilmente quello vi, vi rattristisce un po', c'è qualche cosa comunque che magari avreste voluto in modo diverso ed è per quello probabilmente che c'è anche la torre al contrario, perché cade il vostro ego, quello che era il vostro sogno, il vostro, più che sogno, il vostro io voglio. Però comunque c'è il compimento, eh. Diciamo che probabilmente non è quello che volevate perché ci potrebbero essere magari l'ambiente lavorativo, diciamo, potrebbe non essere troppo sereno. Da un lato abbiamo il 3 di bastoni, che è una carta che parla di espansione, di nuove opportunità, dall'altro c'è l'appeso che vi dice di vedere queste sfide, ok, con altri occhi, da un altro punto di vista, proprio per cogliere le opportunità. Wow, fatemi sapere poi nei commenti. Andiamo a vedere ancora una fatina. Abbiamo quiete, prendersi un riposino per la serie state tranquilli che l'universo ha tutto sotto controllo. Leggerezza, ok? Quindi cercate di prendervi le cose con leggerezza. Ve la metto qui. Non prendete sempre tutto sul personale. E autenticità. E questa carta è molto interessante perché fa vedere che la fatina si toglie la maschera. Ok? Quindi la metto qua vicino alla torre al contrario.
Cari amici del Sagittario, io spero che la lettura vi sia stata utile. Se vi è piaciuta potete mettere like, potete iscrivervi, condividere o commentare. Ogni tipo di supporto per me è molto importante. Io vi auguro il meglio, vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!